Senti a Pinky, il maialino. Tutti i vertici a Pinky, il maiale. Senti a Pinky, il maiale. E' bello il nastasio. E' bello il nastasio. E' bello il nastasio. Non è che ho un nanna ed è già un gigante. Dai, tigro, amore. Per malosio, tigro e per malosio. Tigro e per malosio. Tutto. Pugno e per malosio. Per malosio. E' bello il naso. Per malosio. Un pezzo. Solo un po' di per chat. E' bello il naso. E' bello il naso. E' bello il naso. Sousi. E' bello Iuri. Iuri! Iuri, bello patatone. Tutti la sotto bollettino stanno. Tigrotto. Tutti celebrande. Abbassa il collo e alza il culo. Si. Toccami, toccami, si. E' bello. Così. Bello.